No, su, no e su, no! No, su, no e su, no! 1, vai! Perfetto, 50 Tornate sinistro e indestra 6 Sinistra 4 lunga destra 4 lunga attenzione sinistra 3 più intornante destro destra 4 falla sinistra 4 meno meno destra 6 100 taglia al tronco sinistra 4 100 sinistra 3 più due tempi due tempi 50 sinistra 5 destra 5 per destra 3 più più 30 lasciala così bravo vai destra 4 per tornante sinistro tornante sinistro destra 3 tieni tieni 30 tornate destro perfetto sinistra 2 più destra 3 più più in sinistra 4 in sinistra 4 accenno destro tornante sinistro destra 3 più destra 3 più sinistra 4 destra 3 più destra sinistra 4 destra 5 sinistra 4 meno destra 3 più più bene bene sinistra 5 accenno sinistro in tornante destro 100 accenno destro in sinistra 4 in destra 5 sinistra 5 attenzione accenno destro subito tornante sinistro 100 destra 6 falla 50 destra 5 falla eh 30 attenzione tornate destro 50 50 sinistra piena 50 sinistra 5 attenzione sinistra 2 più più tutta là dentro perfetto 50 tornante sinistro destra 3 meno chiuda lunghe vai chiude lunghe vai 100 100 tieni sinistra finirei taglia 50 taglia al muro sinistra 4 destra 3 più più deciso questo cambio Doni sinistra 3 c'è tu non mi punta destra 3 più a essere deciso e non ti distarre sinistra 3 più lunga destra 3 meno sinistra 2 gira vai destra 5 lunga lunga allo specchio destra 2 stretta sinistra 3 50 taglia tornante destro in sinistra 5 apre 30 destra 3 più in sinistra 4 apre apri sinistra 3 meno meno chiude il rail chiude il rail terza dai destra 5 destra 4 apre destra 2 subito tornante sinistro vai sinistra 4 sinistra 4 meno destra 3 più più in sinistra 3 più destra 4 meno sinistra 3 per destra 4 per destra 4 sinistra 4 agli alberi sinistra 5 per destra 3 sinistra 3 sinistra 3 30 destra 3 più attenzione stanca tornante destro bravissimo 25 meglio bravo sinistra 5 100 dai sinistra 4 al palo destra 4 più sinistra 5 lunga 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 chiude alla fine dai mettici a sesta dai destra piena al topo sinistra 4 destra 3 più più in sinistra 3 più dai che tiene dai che tiene sinistra 4 meno lunga lunga tieni centro eh 50 shikan vai a destra vai vai esci veloce destra 3 più sfiora sinistra 3 in destra 2 più gira rapido rapido sinistra 4 destra 4 sinistra 4 più 30 sinistra 4 destra 4 sinistra 4 destra 4 destra 4 sinistra 4 per sinistra 4 meno in destra 4 meno deciso Tony sinistra 3 più dai sinistra 3 apre tieni sinistra salta dai terza e vai terza e vai dai vai accelera sinistra 4 scende cartello destra 3 meno meno subito tornante sinistro leva tornante sinistro leva vai vai 50 destra 6 100 cieco vai attenzione attenzione accendo sinistro vai vai continua subito tornante destro leva eccolo vai in vitino e vai vai destra 3 più 30 attenzione tornante sinistro stretto leva bravo tornante destro leva piglio sinistra 1 leva dai aggredisci subito leva e vai leva e vai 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 30 destra 5 attenzione accendo sinistro tornante destro leva dai deciso leva perfetto bravo sinistra 4 vai attenzione tornante sinistro no leva eh vai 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 rapido destra 5 50 scarica tutto sinistra 4 perle tornante destro leva tornante destro leva perfetto tornante sinistro leva tornante destro leva accendo sinistro per tornante sinistro no leva eh vai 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 dai rapido 100 fine attenzione destra 2 8 17 bravo attenzione Grazie.